Un amico fa a casa di un altro amico, no? Entra, st'amico si chiama Mariuccio, vedi, st'amico si sta a sentire la radio Oh, ma che te stai a sentire? Zitto, zitto, via qua, via a sentire Gli fa, vabbè, sentimo, Luigi Rossi oggi è stato fregato perché gli hanno rubato la macchina sotto casa Luigi Rossi non mi conosco che fa Mariuccio? Sì, sì, senti la radio, senti la radio La moglie di Antonio Bianchi se la fa col fruttarolo, Gildo Ramani Ma chi la moglie di Antonio mi conosce? Ma chi? Gildo il fruttarolo? Sì, ma che cazzo fa sta radio? Cioè dice tutte le notizie che conoscemo Sì, ma guarda questa è una radio speciale che fa l'amica Mariuccio Te dà proprio le notizie delle persone comuni, quelle che tu conosci Senti, senti questa, l'autista Franco Nero stamattina ha schiacciato un piede a una vecchia E se ne è pure annato E mi ha chiuso a Franco Nero La vecchia si chiamava Concetta Immacolata Ma quella azia di coso, della sgrubale Porco Dio, ma secondo tutto costa, è una figata Fa, ma senti, manda la presa Gli fa Mariuccio all'amico L'amico gli fa a Porta Portese C'è uno c'ha un banco e gli vende 150 euro Vai e ti capi Mariuccio non ce vede più a questi 150 euro Vole a Porta Portese Gli ha sto banco che gli ha indicato l'amico Gli fa al proprietario Che è il proprietario del banco? Lei fa, sì, sì Ma senti, ma lei che è quello che c'è in radio Che dicono tutte le cose Di quello che è successo Le persone che io conosco Le persone comuni Sì, sì, so io, so io Senti, a voi, sì Guarda, mi è rimasta l'ultima 200 euro Ma come 200 euro? Amico mio mi ha detto 150 Io mi sono arrivato con 150 Tutta la strada Il proprietario suo guarda Gli fa, guarda, io non posso fare sconti Però te posso dire una cosa Sei un bel ragazzo Famo una cosa Io metto in chiappetto Guarda la tua bottega E ti abbono i 50 euro Mariuccio un po' ti rubanto E ci pensa Cioè, vabbè, ma chi se ne frega E risparmiamo sti 50 euro Vanno dietro Questo si spoglia Con un chiappetta E Mariuccio, mentre si riveste Questo fa dell'agli e carta a mattoni Piagli e carta a sto mattone bene Fa, tiè, che sta la radio Dammi i soldi, ciao, ciao Mariuccio, tutto le corsa Corre a casa Arriva, sbatte la porta Entra la moglie Oh, cara Non tocca a niente Qua c'è una sorpresa E in frattempo fa al bagno C'è la sta fretta Sturgenza da andare al bagno La moglie, in curiosità, dice Fa Ma che è sto pacco Che è sta sorpresa Pia o scarta Trova un mattone Che fa Ah, Mariuccio Ma che t'hanno un culato E lui da il bagno Ma che ha già detta la radio